Risalire il corso del fiume Platani vuol dire percorrere circa 100 km all'interno della Sicilia più intensa, ma soprattutto vuol dire andare incontro a una moltitudine di storie che riaffiorano dalle acque di questo fiume che sono nate lungo queste sponde. Ad esempio, il nome del paese Mussomeli, dove andremo tra poco, pare sia nato dalla crasi tra due parole siciliane. Una è musso, l'altra è i meli e insieme viene bocca di miele. E mi piace moltissimo, una bella suggestione. Il castello di Mussomeli è sicuramente uno di quei luoghi in cui la storia e il mito hanno trovato un'intesa perfetta. Da qui, a 700 metri d'altezza, si domina tutta la Valle del Platani. Questa è una fortezza, ma soprattutto è un crocevia dell'immaginario per tutti gli uomini che vivono in questo territorio. Nei secoli, la rocca è stata al centro di avvenimenti straordinari, di trame segrete, di passioni travolgenti. Ma al di là delle vicende storiche, rimane uno scrigno di leggende, di storie favolose, di suggestioni sovrannaturali, inevitabilmente sospeso com'è sull'abisso del fantastico.